L'hanno voluta scortare con le loro motociclette nel suo ultimo viaggio. Gli amici di Giorgia Pizzinato, morta giusto una settimana fa nel tragico incidente a Marino di Piave. Ed ad attenderla dentro o fuori la chiesa di Tezze, la comunità che l'ha conosciuta, che si è stretta attorno a papà Lucio e mamma Giovanna, profondamente provati per il dolore dell'unica figlia morta a 27 anni nel fiore della giovinezza, senza un perché. Tanti gli occhi lucidi e gli sguardi tristi che hanno incrociato gli amici che hanno portato a spalla la bara coperta da cuscini bianchi dove si distingueva un unico fiore giallo, a ricordare quanto Giorgia fosse speciale per chi l'ha conosciuta. Un distacco e un dolore sui quali il parroco Don Alberto Basso ha cercato di dare un segno di speranza. La morte riguarda tutti, tocca tutte le famiglie. Eppure quando sono i genitori a sopravvivere ai figli, il dolore è più grande. Tutto sembra perdere significato e direzione. E noi, in silenzio, invochiamo Dio perché sia Lui a porgere, a bisbigliare al cuore del papà e della mamma di Giorgia una parola di vita che al di là di tutto, anche della morte, apra uno spiraglio di luce e lenisca il dolore. Un dolore immenso che si leggeva negli occhi della mamma che non ha mai staccato lo sguardo dalla foto sulla bara, così a cercare una luce che si è spenta nello schianto di via San Pio X. Un dolore che anche il cugino Davide ha cercato di lenire nella lettera che ha dedicato alla giovane. Non avremmo mai voluto essere qui oggi per te. Non è naturale per una mamma e un papà perdere la loro unica figlia, ma il destino ha voluto così. Ora possiamo solo chiederti di aiutare tutti noi a superare questo dolore che ci ha colpiti nell'anima. Giorgia, sentiremo in ogni momento la tua presenza, ti ricorderemo per la tua gioia di vivere e per il tuo sorriso. Sorridi da lassù, dove avrai già incontrato nonno Angelo che ti proteggerà, come ha sempre fatto con la sua famiglia. Infine, nel silenzio rotto dalle campane a lutto, in oltre 600 hanno seguito in corteo il feretro per la tumulazione nel vicino cimitero di Tezze.